Anche il principe di Belen guarda città celeste di voi. Questa è la macchistoria di come la mia vita ha cambiato a capovolta, sotto sopra sei felice. Seduto su dei piedi qui con te ti parlerò di Willy, il super picco di Belen. Giocando a basket con gli amici sono cresciuto, me la sono sfassata. Le mie toste giornate filavano così, tra un megatiro canestro e un film di Spike Lee. Poi la mia palla lanciata un po' più in su, andò proprio sulla testa di quei vichinghi laggiù. Il giuduro si imballò, faceva una trottola di me e la mamma preoccupata disse Vattene a Belen. L'ha pregata, scongiurata, ma non si vuole che vada. Lei mi ha fatto le valiglie e ha detto, va per la tua strada. Dopo avermi dato un bacio e un biglietto per partire con lo serio nell'orecchio, e poi ho detto, ah, meglio dormire. Wow, prima classe, ma uno sballo, spremute d'arancia in bicchieri di cristallo. Se questa è la vita che fanno a Belen, fai tanto male, non è? Ho chiamato un taxi giallo con il gaffisco collaudato, come in Formula 1 mi sentivo casato. Una vita tutta nuova sta esplodendo per me. Avanti a tutta forza, portami a Belen. Ah, che sventola di casa mi sento già straricco. La vita di prima mi forza di vecchio. Guardate adesso gente in pista, chi c'è? Il principe Willy, lo svitato di Belen! Woo! Ahahahah!